Estate dell'uovo di serpente La danza di gruppo di una festa paesana ci costringe a prendere atto del tempo presente e del collante a cui l'umanità, aderendovi, si riconosce. Piangiamo sulle sacre ceneri di Cavour e di Gramsci, sui martiri d'ogni dove, sugli ideali democratici, sulla libertà individuale, sulla sopravvivenza delle specie protette, sulla deforestazione del polmone verde, sulla infanzia perduta e mitilirizzata. Piangiamo. La musica, detta il ritmo al gruppo, che danza balli di gruppo sul pavimento di cemento armato. Piangiamo.